Questa è la prima volta che mi pareva di fare la caratteristica Sì, vado ad impagna anche un'impostazione, giusti dal monto Puoi capitare che ci stanno distaccato a lavorare il monto Eh? Che in gioco, quello di rio Eh Ti lavori un po' a depresione? Eh, puoi buttare su le macchie, cavare le macchie Ma io non ho distaccato, ti vuoi apprendere Quando è che ti viene accelerata Quando ti pari e ti viene accelerata Puoi poter tromare, ti fai ridare la pressione e va dentro No, puoi più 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 Vabbè, ma ti muavi? Eh, mio mio mio, santo, mi spagge cambio, Dio Orso Muiamo, muiamo Io caro Ma io no ho parma Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.